Ciao, come ti chiami? Nicola Piacere Pietro, sono il tuo video Ah, ok Ricordati di sorridere sempre No, no, no Grazie Pagano la la nascita Sì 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 Pronti, sono È una manca No, no, sono Sono un secondo Sì Sì Siamo Nicola, vieni Tra il primo e il secondo time Grazie a tutti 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 Grazie a tutti